Hanno abbandonato Ma coglio Tutte e due raga Così, così, ci hanno scamato Ci hanno scamato così Ma era ovvio Ma Strangio era ovvio Ma cosa vuol dire oggi Ah raga, quindi mi sentite? Bravo Ale Gigi Ale Gigi Ale Grande Ale Gigi Ale Gigi Ale Gigi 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 bisogna delle cure è morto GG l'ha vinto bravo bravo bravo